La primavera Ehi, la fai! Sì, dietro ai figli di Maria, le senta a toccare, hai capito? Ma sono l'ora che mi tocca! Sì, subito, subito! Vogliamo cantare, figlioli? Sì, noi vogliamo. Pasqua! Pasqua, Zaccarina! Oh, Federica! Non ho afferrato, scusate. Pasqua, un figlio di Riccardo! Che aveva la licenza di io? Pasqua, ti ricordi! Ti ricordi di me, quando eravamo un uomo a scopare un pallone! Ho seminario, mi sono fatto preve, tutti si spavano! Bello, Pasqua! Si rimane stare qua, non si ganchiare se è bello, tu, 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 tu! E le capite, come sto, sono buono, fanno che mi dà! Pasqua, mi eravamo, siamo uguali! E' un uomo a scopare un pallone, niente! Sei mentale, mentale, ma la scopare un uomo a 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 scopare un uomo! Una uomo a scopare un uomo a scopare un uomo a scopare un uomo ha tubercelo e un uomo a scopare un uomo a scopare un uomo a scopare un uomo Bank man الحedile! Don Peppino! Disgrazie! Io non l'avevo riconosciuto! Ho visto che vedete la tua schiavola, ma non lo deve crescere! E' l'affetto! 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 Padre! Padre! Che stai? Pallegrinaggio? Sì! Raffaele che mi chiama, devo raggiungere il gruppo! Ciao Pasquale! Auguri! Stai calmo! Ho trovato un amico di infanzia! Che errore maledetto! Chi cazzo lo conosce?